I found a love for me. Well, darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. Shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so qui al Ponio noi giochiamo e con le maestre ci divertiamo. Le maestre sono molto carine e a noi ci trattano come roselline. Noi amici a volte ci stanchiamo, ma poi fortunatamente mangiamo. A volte facciamo le capricciose e per rimediare ci fanno fare tante cose. Cartellone, mappe, poesie ci fanno stare in allegria.
L'avventura nel bosco. In un lontano paese, tanti anni fa, c'erano due bambine che si chiamavano Agnese e Michelle. Loro andavano molto d'accordo. Agnese amava stare in compagnia, mentre Michelle era una bimbetta solitaria che ogni tanto socializzava con qualcuno. Lei era alta e magrolina, con i capelli neri, lunghi e lisci. Agnese era alta e magra, aveva i capelli biondi, mossi e gli occhiali neri, che nascondevano dei bellissimi occhi azzurri che brillavano come il sole a mezzogiorno. Un giorno di sole le due bambine andarono in un bosco, dove il padre di Agnese aveva costruito una casa sull'albero. Il bosco era grande e si potevano smarrire. Per questo motivo alle due bambine era stato raccomandato di non andare nel bosco senza un adulto, ma la voglia di rinfrescarsi nel lago era troppa per resistere. Mentre si incamminavano verso il lago, videro una famiglia di cinghiali composta da una mamma e cinque cuccioli. Le bambine, dalla paura, presero un bastone per spaventare i cinghiali, ma si accorsero che un cucciolo era ferito. Proprio in quel momento passarono da lì due ragazzi, Davide, il fidanzato di Michelle, e Luigi, il fidanzato di Agnese. Quando videro le due ragazze in difficoltà, si precipitarono in loro soccorso. Luigi in tasca aveva dei cerotti e dei fazzoletti che bloccarono il sangue che il cucciolo perdeva dalla ferita. Infine, usando tutta la loro forza, lo portarono dal veterinario, che lo curò e lo salvò da quel brutto incidente. I quattro tornarono a casa contenti di aver salvato la vita a un povero cucciolo.